Bravo! Porta a casa il match! Sui braccio, gente! Bravo! Lì, lì, lì! Lì, lì, lì! Aperta, allora, eh! Forza, forza! Bravo! Dai, dai, dai! Dai, Jack, dai! Fatti sentire! Bravo! Quello devi fare! Bravo! Eh, eh, qui! Portalo sempre da me! Tenilo qui da me! A teni il ritmo alto, Jack! Di sopra e più di sopra! Teni sul ritmo, Jack! Forza, ce l'hai! Andiamo! Dai, dai, dai! Bravo! Non legarlo! Non legarlo! Bravo! Stagli addosso! Stagli addosso! Colpo sul colpo, Jack! Bravo! Golpo sul colpo, Jack! Bravo! Bravo, dai! Bravo, Jack! Gira di lato! Vai verso destra! E boxa quando ti sposti a destra! Ora col destra! Ora! Bravo! Bravo! Non parlare, Jack! Tendilo lì, Jack! Tendilo lì, Jack! Tendilo lì! Tendilo lì! Spostati a destra! Bravo! Composto, Jack! Ora! Bravo! Vieni, vieni, vieni! Non farlo muovere più! Ora sempre te! Hai 40 secondi! Sempre te! Sì! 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 Dai, dai, dai! Martellalo! Bravo! Va bene, va bene! Ragazzi! Tendilo lì, tendilo lì! 30 secondi! Guardalo! Staccatela ora! Pugno il calcio! Ora, ora, ora! Sì! Tendilo qui da me! Portalo da me! Bravo! Bravo! Stacco le boxe! Bravo! 10 secondi, Jack! Esci! Mi riesci! Dai, dai, dai! Bravo! Stop! Cerca di finire, Jack! Chiudi, chiudi, chiudi! Chiudi, chiudi! Chiudi, chiudi! Chiudi, chiudi! Stai addosso! Chiudi, chiudi! Chiudi, chiudi! Grazie.